Pace in tutte le lingue del mondo è l'esperimento di un gruppo di ragazzi che lavora ad un sistema di traduzione professionale in rete Translated Love è una canzone che contiene frasi in ben 38 lingue un multilinguismo mai ottenuto fino ad ora il meccanismo utilizzato è lo stesso sfruttato da Donald Trump in campagna elettorale per influenzare il voto da qui l'idea di impiegarlo per un messaggio di pace e amore si basa sulla profilazione psicologica degli utenti internet abbinata all'intelligenza artificiale sono stati selezionati centinaia di video girati in varie parti del mondo è stato scritto uno storyboard Translated Love è infatti la dichiarazione d'amore di una giovane astronauta che una volta in orbita osserva la Terra e si innamora di esse e dei suoi abitanti quindi dallo spazio vuole lanciare un messaggio a tutti i terrestri e lo fa appunto in tutte le lingue del mondo e tutti gli abitanti del mondo rispondono ci sono voluti tre mesi di registrazione l'impegno creativo di dieci persone diecimila mail mandati a traduttori selezionati cento traduttori coinvolti immagini da oltre 80 location sparse nel globo ed un astronauta in un mondo diviso dall'odio la canzone della pace ha già un milione e quattrocentomila visualizzazioni i think a good translation might help to link the nations of the world it could be the missing link iscriviti al nostro canale